musica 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 guardano proprio duro faccia vedere il motore musica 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 Allora nascondemi lì Ci vogliono le gomme mud Ci vogliono Figa sporca No, se non sai fare Usando il coso Aspetta Oh, blocco il differenziale Lascia tirami fuori le baffalo E vado fuori con queste Non so, c'è la coda là Cosa che in corsa c'è mai Troppa acqua Così è il tavolo qua No, è vero, passa Ci passa il tavolo E' un cane Non so, non faccia mica il tavolo Porchezza Dove c'è tutto il campo No, è la becca Possiamo anche andare a casa adesso E' stato evangelistico Sporco, ti buco lì Sono stati gli evangelisti No, sai dove? Facciamo la tenda, zio Dove ci troviamo Dove ci cambiavamo con l'ultima all'inizio Ti ricordi o c'è quell'abballamento sopra? Dove c'è l'acqua? Ah, devi dare dritto Ti tenta non cadere Dove, è dritto di qua o di qua? Sì, no, è dritto di qua Sei sicuro? No, sicuro Frida Guarda, vado a vedere Dammi un'altra baffa Tavolo Ti ho fatto provare di distruttare la cappella Tu un po' sulla torta Ho capito dove si incrolla lì? Fine di buco che c'è lì Ma hai capito dove intendo io, zio? No, faccio Ma non so dove cazzo sia Ah, è su di qua, è su di qua Sì, ho scelto Ho capito Non so se ce l'ha fatta da salire Se hai tutto questo fango, sai? Sì Non hai mica la zipserie Cosa? C'è la scollone Come io? Sei una vergogna Sono le mud ci vogliono E' qui su a sinistra Ma si va, proviamo Sì, ma tocca andare giù perché deve salire Ma è vero, così Vediamo? No, ce l'ha fatto Sì, c'è la noccia Andiamo a provare di qua, dai A mud A seconda No, spinge la balletta, ragazzi Tavolo, porca troia E le giro adesso No Fate il fango Ah, vai giù con calma Ma sei mica No, spetta da dove Vai giù, fai un segno Sinistra Sinistra, ma dove vuole lui? Sinistra Ma sono le mud Io ho visto le buffalo Ma sarei mica una jipserie qui Sei una vergogna No, no, sì Una vergogna Non è una vergogna Non è una vergogna Dove è una vergogna Non è proprio È tipo là Con il franghetto Ah, sì Il franghetto C'è, la c'è Allora, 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 la c'è Ce l'hai tu C'è un'altra storia che si arriva Di là Sì, ma va su E di brutto poi anche No, va giù così, no? No, no, no No, no C'è le lozze Mi devi attendere la casetta No, la casetta La storia arriva Le otto Sì, tu Non è che ci arriviamo Guarda che si dite sul fango Ma è perché te Non c'è una vettina sceglie No, no, no Sono maledetto C'è una vettina sceglie Ma cos'è? Non è come tassellate Guarda che si Vuole un pilota Porca, ha trovato un video Pubblica su Facebook I ragazzi sono arrivati Sono arrivati i ragazzi Hanno portato il marino Questo è un video Il marino Per cazzate di Mike Ma fa il culo Per cazzate di metterle qua dentro Di venire qua su Perché dormire in un albergo Per cazzo si può Siamo qui a Palazzuolo Pronti per una sfida epica In concomitanza con un tempo blasfemo Potete vedere la nebbia Gli irticolli Piovigginando sale Un frutto da porco Un frutto da porco Bailham Avvicinamento al campo B Avvicinamento al campo B due fungaroli portafoglio tanto bailam tanto bailam tanto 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 bailam portafoglio in atto ma c'è un riparty qui ciao beuna oh ma colpita maial sono tutti qui oh ma Grazie a tutti.